London City. Una città che direi assolutamente ti ospita. Anche qui quando fai il vice un pochettino, però gliene può fregare di meno, veramente. E una città che non ti giudica. Londra è una città che non ti giudica. E lui mi ha offerto, non mi ha offerto, mi ha servito una birra prima. E ti ospita prodotto teutonico SL, niente male. Qui se non rompi i coglioni non ti rompono i coglioni. Qui proprio è vivi e lascia vivere. Che non è male, non è Mario, non è affatto Mario. The Groucho Club, il posto dove dormo. Un posto strano, sembra tutto tranne che un hotel. Quando sono arrivato c'era uno strano tipo con una giacca in cavallino e quando gli ho chiesto I'm looking for the Groucho Club Hotel, sto cercando l'hotel Groucho Club, is this one, but it is not hotel, this is the Groucho Club. È questo, ma non è un hotel, è il Groucho Club. E io come a dire, me coglioni, I'm so sorry. E lui mi ha risposto, because you have to know where you are, devi sapere dove sei capitato. Ed è figo il Groucho Club, arriva un sacco di gente, ci sono 3 bar, 2 ristoranti. Non entri se non sei socio, non accedi se non sei ospite dell'hotel o se non paghi una quota annuale. E secondo me sto male, si chiama selezione, non è sbagliata. Sta città ti ospita tutti. L'importante è fare il proprio e non rompere i coglioni, e nessuno ti romperà i coglioni. E non c'è oppressione, né fiscale né di altra natura. Secondo te sto male? Viva la vita! Poi ci sono anche i difetti, assolutamente, dove non ce ne sono. Bella per te!